Così è buonissimo Adesso guarda dintorno Hai il viso un po' troppo incazzato Eh la luce che vi fa Stai dietro Mi spalgo Così Spalgo gli occhi Gira, ti vola, dici via Penso che questa non arriva Non è che mi metti in giro Non è che mi metti in giro Hai trovato bra Hai trovato complimenti In teoria di giro è sparito Quindi Però c'è la sciarpa E' la sta sciarpa E' un paio Allora poi faccio un po' di dettagli Allora facciamola tutta di nuovo Da qui però Non ci prendere a cambiare Vai Ok aspetta Un nuovo bigliettino Vai Baci Perfetta Penso che qui abbiamo finito Se vogliamo fare giusto Ai capelli Vabbè gli diamo una Magari se li lega di più Eh se li lega di più Ma che devi fare? Una foto Ti sembra una nuvola La nuvola arriva Antonio Eh tra quanto arrivate? Perché noi la prima scena L'abbiamo finita Mi piace o prende? Sì Mezz'oretta Mezz'oretta penso Cosa è lì giù la fete? Che viene il spettacolo Questa situazione Madre del divino Che stai facendo? Arriva Si guardano Negli occhi Tu esci il biglietto Glielo dai Gli fai una carezza E te ne vai Mi piace Si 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 così Perfetto Avete capito? E' tranquillo E' normale E' più Più normale Normale Va Non è facile Descrivervi così Sto mi vizioni Però Little house Si Little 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 Come Giovanni Little Che come Little Giovanni Ciao a tutti Ci troviamo in compagnia di Federico e Lorena Ciao Ciao Lorena Mi te lo vengono più vicini Che sei lontani assai Siamo qui per Poi io ti sto riprendendo Dei prezzi del Dei nuovi videogrippi musicali Per Anton Powers Mi ricordo la canzone Si chiamava Complimenti Together Forever Together Forever E niente A che ora quindi? A che ora le 4 sempre? Si si Se ne ho fa 5 Canciamo 5 5 00 pm Non so che dovevano De farvi Penso sia un pochino grave Questo per un giornalista Niente Non è un'intervista E un saluto Un saluto Ciao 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 E fino a io lo dai così Dove la carezza Te ne vai Adesso non c'è male il bigliettino E vabbè non puoi prendere Poi la data lancca Uno con l'altro No Passiamo avanti Bigliettino E pro Capite la scena di prima Proprio identica Ok Facciamo le larghe Bella fatta E vediamo se oggi pomeriggio lui c'è Io lo chiamo Poi Giorno Poi Giorno Poi Giorno E' proprio Paglientino Esatto Lui ha tutte cose Infatti io Per questo non sto investendo su questo campo Perché ha investito lui Quindi Se mi serve il dronista Questa c'è mio fratello Posa pranzo Lorena si è mangiata Almeno tre panini Spero Melo cinque Una pausa avversaria Alex uno Perché si deve tenere leggero Si mantiene in forma Poi la pancia Ciao mucca Dai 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 Hai scappato Vabbè Facciamo le ghiacche Siamo Stiamo andando alle cascate Per fare la scena Finale Quella bella Ah ecco qua c'è il bosco Del Video di Anton Pulse Fars Non mi ricordo il titolo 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 Prima c'è un colpo qua Together for Minchia L'altra mocca c'è Se voi c'è Se tu non hai le parole Andai vai Che è una scocciata fortissima Che è un pari Mi immazzo Una scocciata fortissima Antonio Sto partendo in terza Fareminchiate Questa goprona Però se è spenta L'ho accesa con la seconda Se li pigli Così cancio uno canale Comparo Dove stiamo andando Scusa Stiamo andando alle cascate A fare le riprese di Anton Pulse Esatto Sono le 15.30 Io sono Anton Pulse Lui è Federico Maio Abbiamo finito le riprese Nella cascata Loro sono i protagonisti Fidari Lui è Stefano E Lichy La mia salvezza Lui è Federico Ci vediamo dopo Siamo andata Lui era Gil Sì Il motore Stiamo andando A Federico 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 non ride Non ho capito un cazzo Dormire sempre proprio Aspettate questa tesi Peccato che c'è Federico Questo è un film italiano Ma tu sali da lì E lei viene incontro Capito? Lei viene, è un po' contenta Ti dai piedi e te ne vai Piegata sempre Bello! Dimmi Bello! Me lo vengo No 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 No